Nuova parte! Farah, dove sei finita? Lei aveva toccato il principe. Lui temeva per lei. E anche se era solo una persona, almeno ora egli pensava a qualcun altro e non a se stesso. Più che qualcun altro, a qualcos'altro. Speriamo che Farah non ti veda. Ma non voglio che Farah mi veda così. Hai paura che ti preferisca così? Pelle bruciata, occhi di fuoco, viso distrutto. Certo, sarà amore a prima vista. Può essere, oh, chi lo sa? Mai dire mai. Scusate ragazzi, ma non ho voglia di perdere tempo con voi. Oh, su, vocina. Non ci sono sempre i combattimenti. È proprio necessario? Sì. Sicuro? Sì. Bene. Spreca tempo prezioso salvando la principessa. Già mi immagino cosa farà ora il visir. Forse rafforza il suo esercito. Tortura i cittadini innocenti. Decide quale sarà la prossima conquista. Quello che dovrebbe fare è morire. Non ho dimenticato la mia missione. C'ero cascato. Ah no, è vero, devo salire. Ma che cazzo, siamo finiti in un bordello? Principe, non è che possiamo aspettare per Farah? No, non abbiamo tempo. Rallento ragazzi, perché queste troie qua mi lanciano i coltelli e molte volte me lo ricordo, sono caduto. Ah, che palle. Evitiamo i combattimenti inutili che tanto. Dai. Mio zio, cercavi solo di proteggere ciò che era tuo. Che c'era di male? Guarda qui. Tutta questa distruzione l'ho causata io. Madonna. Giuro che se mi prende, porco cane. Giuro che se mi prende quando attraverso il muro... Giuro, io bestemmio. Bestemmio se mi prende. Madonna. Ma po... Ma puttana... Oh cazzo, è sparito. Il tempo l'ha distrutto. Il tempo l'ha distrutto, un bug del gioco. I bug. Vabbè, lasciamo perdere. Basta fare i pirla. No, come basta, lo faccio sempre il pirla. Forza principe, andiamo a trovare Farah. Oh oh. Aia, aia. Perdere tempo in un bordello mentre la città cade a pezzi. Non lo definirei eroico. Sono qui per Farah. Non sei qui per lei, sei qui per te. Ti fa sentire in colpa e tu vuoi darle torto. Le ragioni che ti portano qui non sono proprio altruiste. Non conosci i miei motivi. Non conosci me. Io sono te. E prima lo capirai, meglio sarà. No, aia, vaffanculo. Dai, vai fuori dei coglioni. Dai, dai, muori, muori, muori. Dai, fuori dei coglioni. Dai, muori, muori. Farah! Cosa vuoi ora? Ho pensato alle tue parole. E hai ragione. Io...
Non vedi che stiamo cercando di parlare? Se hai tanta voglia di morire, aspetta il tuo turno. Ho ucciso le guardie. Non sarà difficile. Cerca di trovare le donne. Liberale. Io mi occuperò di lei. Apriamola in due. Bel lavoro. Torni per salvare Fare e poi la rimandi nella mischia mentre tu corri dietro un'altra. Mio eroe! Sai come me che questo bordello non è più pericoloso. Ma se non uccido quel mostro di sangue, Fara resterà in pericolo. Ah, pensavo volessi fare una cosa a tre invece. Mi ero con... Oh, c'ero cascato. Scusate ragazzi se l'ho detto, se ho detto anch'io mio eroe, ma quella parte lì, aia, mi piace troppo. Ragazzi, la sto combattendo con... Cioè, ho iniziato il combattimento con neanche, neanche metà vita e ora guardate come sono ridotto. Sono proprio un mito. Certo, fischia. Cioè, non in un mito in, non in senso positivo. Aia, puttana. Aia, aia, aia. Muori. Ah, non mi fai niente. Ah! Puttana. Sti calci di merda. Dai, cavolo, uno non può stargli addosso, altrimenti sta qua. Cacchio, sta qua mi frega. Ragazzi, oh, guardate la vita, eh. Ma sapete che il suo modo di combattere mi ricorda... Ma sì, quella lì, la donna vestita di nero, quella lì di Prince of Persia Warrior Wind, uguale. Uguale, l'unica differenza è che non mi fa la mossa... Che tirava sulle spade. Sì, più che spade erano delle forbici, quelle cose lì. Sì, forbici di giganti e non dalla punta arrotondata. Oh, buona, oh! Madonna! Porco cane, mi ha mancato con un calcio. Ragazzi, sono rimasto con un colpo, eh! Un colpo di vita! Oddio! Sei una figlia di una pantegana, sei proprio. Sei proprio una figlia di una pantegana. Anchi, anchi che la dervi in due. Putana. Hai finito con le mosse di arti marziali? Lo tocca a me. Putana vacca. No, tocca loro. No. No, no, non ora. Aia. Oh, senti, ora mi hai veramente rotto i coglioni con questi calci. Oh, un calcio nel culo te lo do io. Amica, e ora ci divertiamo. Banky! Ah, c'hai paura, eh? Lo sai cos'è questa catena? Eh sì, perché sapete ragazzi, questa qua è quella che... Quando è morta Kellina... Non credi che dovresti inseguirla? E che sto facendo? Un minuto, perché mi hai preso? Phantaman. Oh, questa qua era quella che era assieme al Visir quando è morta Kalina. E quella lì con la catena che ci ha bloccato il braccio, lei. Amica. Vuoi la caccia o preferisci lasciar fuggire il tuo nemico? Un minuto. Ma fammi parlare, cazzo. Sta un po' zitta, vocina del piffero. Allora. Si burla di te, principe, raggiungila e puniscila. Ma che cazzo, non posso parlare, allora. Comunque, amica, questo è il karma, è il karma. Tu mi hai fatto lo scherzo con la catena e io ti spacco in due con la catena. Ti prendo e... ti sventro con la catena. Beh, oh, cazzo ridi, sto facendo il culo.
per batterti mi basta semplicemente rallentare il tempo. Dai, fai proprio cagare. E vabbè, però se andiamo avanti così. Apprezzo il tentativo. Di cosa? Ma si ti sto facendo il culo. Cos'hai? Ah, puttana! Sei una puttana! Tua madre te l'ha mai detto? Che da quando sei nata sei una puttana? Puttana la madre, puttana la nonna, la bisnonna, la trisnonna e via così. Una generazione di puttane. E lei è la regina. E questa qua è la regina. Trappolente, principe. Ti sto facendo il culo. Cavolo, niente. Oh, porco cane, niente sabbia. Finiamola subito. No, no, non vai da nessuna parte. Vabbè, ma che palle. Dai, però, ragazzi, una cosa incredibile. Avrò fatto 10 volte il giro per uccidere sta qua. Sprechi il tuo tempo. Il visir ha già iniziato a trasformare le donne che ho imprigionato. Puoi guadagnare al massimo qualche ora. Puttana. Se avessi un po' di sabbia per ogni volta che me l'hanno detto. Ma va? Che gentile. Le donne sono libere e si salveranno. Hai fatto bene a tornare. Ops. Cosa? Tu sei uno di loro. No, Farah, non è come può sembrare. Sei un mostro di sabbia. Bugiardo, tutto questo tempo. No, sono contaminato dalle sabbie, è vero. Ma sia la mente che il cuore sono miei. Ti prego, credimi. Stammi lontano.